Con la pesce di Martino si presentano al Festival di San Remolo 2023 con il brano che si intitola Splash, un'unica parola, un titolo molto breve per un brano che a mio avviso riuscirà a garantire le emozioni più grandi e vive che questa terra ci va a dare. Il duo musicale per eccellenza che si formò nel vicino 2020 dalla collaborazione artistica tra cantatori siciliani, ossia Lorenzo e Antonio, conosciuti però a tutti come Di Martino, propongono questa musica, questa canzone, Splash, un tuffo, un tornare alle origini forse in acqua, un tuffo a mio avviso che viene ad essere compiuto da un essere umano, qualsiasi voglia che so sia, la voglia forse di tornare in acqua, la voglia forse di tornare ad apprezzare quello che è l'acqua oppure quello che è, diciamo così, il colore, o il rumore. Potrebbe essere una onomatopeia, potrebbe essere una parola che allude effettivamente parlando ai colori dell'acqua, ai vivi colori dell'acqua, al rumore che l'acqua fa, le onde, il turbinio, l'oceano. Certo è che il mare è un ambiente ideale, perfetto, un ambiente ricco di pesci ma soprattutto un ambiente grandissimo. Voi pensate a vedere il mare e quanto mare c'è nel nostro pianeta Terra, vi rendete conto che tutto quasi il mare è poco tempo a terra. Bene, comprenenti comunque a quale pesce di mattina sforano sicuramente un brano eccellente, di eccellenza, di pescevoli che ha rubato un entusiasmo ma soprattutto di grande frittantezza. Bene, comprenenti a tutti e due, vi ho termine a quale qui ci sono ancora un'attività, di eccellenza, di eccellenza, di eccellenza, di eccellenza,